I nostri Gengiva Composites sono dei compositi per la stratificazione e la caratterizzazione della gengiva nei restauri in resina, da utilizzare sia per i provvisori che per i restauri definitivi. Iniziamo con il prodotto Composite Cleaning Liquid, che serve per pulire la superficie in resina sabbiata. Per un legame ottimale tra il composito e la resina, è necessario applicare il Composite Bonding Liquid alla struttura, che va poi polimerizzata. Passiamo ora alla stratificazione coi compositi. Si parte dai colori più scuri, da 4 a 6, per arrivare a quelli più chiari, 0 e 1. Questi ultimi sono usati principalmente per imitare il bordo marginale. Per riprodurre una superficie dall'aspetto naturale, sono necessari diversi strumenti. Per esempio, possono essere utilizzati una spugna, diversi strumenti di metallo e pennelli di setola. Per alcune zone della porzione gengivale, come il contorno osseo e il frenulo labiale, consigliamo di utilizzare il Composite Paste Zero. Quando la modellazione della gengiva è conclusa, i compositi sono polimerizzati sotto una lampada UV. Il prodotto Composite Removing Gel, è applicato per conferire alla gengiva una maggiore opacità, e per rimuovere completamente lo strato di inibizione formatosi durante il processo di polimerizzazione. A questo punto, se lo si desidera, la struttura può essere lucidata a specchio con il Composite Polishing Paste e uno spazzolino lucidante. Lo avete visto, con questa semplice procedura, è possibile creare una gengiva dall'aspetto totalmente estetico e naturale. Grazie a tutti!